E' bella a tutti ragazzi, sono Sero Game of Thrones 9, siamo su Call of Duty Black Ops 3 Facciamo la modalità zombie, vai avvia, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, vai C'è ragazzi, sto a playstation di merda, ma penso il mio video di prima, già è la seconda volta che giro Purtroppo vedete che c'è una playstation inutile Ehi tu, l'ho capito che sei una merda, però vabbè Ah si, grazie Ah si Ah si, vabbè, bravissima Infuriata, ma perché non ti stai muta Che ca... oddio Che ca... ah vero, questa è quella che si metteva sopra quella e ora l'ammazza con la forbice, vero Mi ricordo quando ci giocavo prima E ora l'ammazza Brava Brava Vai Tu porti il marchio Ti porti la merda edizione Non ci credo C'è raga Appena vedo di nuovo la clip video non vedrete più questo gioco Una volta il mio amico Giuseppe qui ha fatto apparire delle scale che non so come cacchia non l'abbia fatto Ah Ehm... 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 Non ci credo Non ci credo E' una cosa importante Così sempre E' mori E' al descante Che kill Wow Wow Allora li sparo così Non li miro proprio Olè Matador E' stato soltanto stanzionato Dalla stessa nuova Molte delle armi Sono state molte da vedere Sono degli enti Ciò che Intrappare La scuola della realtà Lo vorrei essere nei loro panni Boom Ci ha dato una grossa mano Soltanto invocando la bestia Si occhiene già che è necessario Solo invocando la bestia Donde che si fa? Non ricordo bene cosa è successo Qualcuno ha questo cosa fatto Ma va fan cool Bravi Bravi Mi avete ucciso Brutti in me Brutti in merde E' fuori Ho capito Si game over Bravo bravo Ho capito tutto Bravo Forza Non mi interessa Ok Senti Non mi interessa Dai un'altra partita Raga Poi stacco Il video Ragazzi siamo alla fine del 2017 Incredibile Oggi è il 31 dicembre Quando sto girando sto video Di sto gioco Vabbè classico filmato della città Con la pioggia So di averti trattato davvero male So di aver detto cose Che non avrei dovuto dire Ero solo arrabbiata Infuriata Lo sai che ho quasi ottenuto quella parte Voglio dire Sanno del fatto che ballo Ma Quelle fotografie Non vuoi impedirmi di diventare una star Vero tesoro Facciamo che Mi porti quelle fotografie Così Possiamo Fare pace Chi è questo Ah saltiamo che è meglio Se no poi lo portiamo troppo a lungo Tu porti una maledizione Devi metterla La mano sotto la bestia In situazioni difficili Vale tutto Allora Oh cazzo È morto sì Che cazzo è questa cosa Non può essere vero Niente Ma Davvero Che cosa Mi sembra di sentire qualcosa Eh Oh Che cazzo è Marito Marito Ma sto bene È tutto normale Non li fermerà a lungo Ma è meglio di niente Ok Ok bravo Che chiave Che chiave Ma è una chiave Ma è una chiave Non trovere neppure A guardarmi storte Non ce la fai Senza di me Che cazzo Che cazzo Che cazzo di arma È la minigun Che cazzo è una chiave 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 Non si tocca Ti avevo avvisato Ogni volta che succede Mi vengono i brividi Vai Linie rossa Che cazzo è una chiave Che cazzo è una chiave Grazie Grazie Grazie